Svettome, aiutami! I vampiri hanno preso mia sorella! Dobbiamo salvarla! Sali sul bus dei DLC e vieni! Non riesco senza di te! Svettome, aiutami! Questo è il miglior ristorante del mondo! Ci torneremo, vero? Certo, cavolo, quei tuffatori erano bravi, non è vero? Io vorrei altre sopapiglie! Ehi, di qua! In realtà sono qui solo per la scimmia! Bene, ora si mangia! Ah, sono settimane che aspettavo! Conto su di te! I vampiri hanno rapito mia sorella e l'hanno portata qui! Chissà che cosa le stanno facendo! Sei pronto? Bene, fermiamoli! Alcuni non credono ai vampiri, ma sono reali! So che ci sono problemi a South Park, ma non lascerò che facciano del male a Karen! Fatevi da parte, mortali, alla casa voluta! Tu entra, ma... ma dimostrami che sei forte! Sconfiggili e sarai pronto! Se vuoi sconfiggere l'oscurità, usa oscurità meno sfigata! Le tue abilità da supereroe non bastano! Dovrai imparare a controllare i poteri dell'oltretomba per sconfiggere queste creature! Come infernale, userai delle mosse veramente inquietanti! Colpiscine uno con le mani dei morti e poi osserva! Colpisce anche i nemici vicini! Figo, eh? Sotto a me! Faceva schifo! No, non è vero! Sono le nascche! Iif! Ora levati dai geni! Puoi respingere questi coglioni con i miei tianime! Lasciaci stare! Niente debolezze! Combatti con chi puoi battere, tipo i got! Non puoi uscire così! Cavoli, sono in ritorni! Il tuo terzo potere fa cose diverse su un amico o un nemico! Nel prossimo turno avrai uno scudo e rigenerazione! Devo prendermi una pausa! Ti ho fredato! S! S! Via, maledetti mortali! Ora prova la tua mossa finale! Con la mossa finale diventerai la morte! Sei potenziato per tre turni! Non va bene! Vieni! Ne sentitevi di essere vivi contro i mamcizi! Non so! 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 Prenditela con uno della tua scultura Lettomen trionferà sempre Poteva finire solo così Ok, Pettomen, sei pronto? Entriamo e troviamo Karen Ok, Pettomen, sei pronto? Se Karen diventa un vampiro, non me lo perdonerò mai Io cerco Karen Avevo un coupon da queste parti Ehi, cosa fai? Fammi vedere, non è tua È da qualche parte Accettate a segno Non confonda queste parti Fammi vedere, non è tua È da qualche parte Scusate, ma tutti quelli sopra i due anni Devono acquistare un biglietto per poter entrare e vivere la magia della casa bonita Esatto, un biglietto vi dà diritto del vero cibo messicano, lo spettacolo dei tuffatori, la grotta di Black Bart e altro ancora E tutto questo per 17 dollari a persona Wow, accidenti, che figata Tornate solamente quando avrete un biglietto e potete entrare Troviamo un biglietto e potete entrare Troviamo un modo di entrare Troviamo un modo di entrare Pensa, Petomen, a Karen non rimane molto tempo Accettate a segno Abbiamo un coupon da queste parti Basta Fammi vedere Basta Accettate a segno Abbiamo un'altra parte Abbiamo un'altra parte Oh, io prendo un chocolate bandito Prendo di sicuro il piatto di vignata Abbiamo un coupon Guardali, questi poveracci non sanno che i vampiri sono tra loro Dobbiamo fermare questo male Guarda, vampiri Amici vampiri, siamo qui riuniti In quest'ora di oscurità per celebrare Sì, il mio compleanno E ora, banchettiamo con il fangue di vergini fragole spremute Che bello Ecco, Karen Oh no I suoi capelli E i vestiti Hanno iniziato a trasformarla Dai, prima che sia tardi Fammi vedere Non è qua È da qualche parte Basta Non lo fare Devi avere pagato una cena Per fare dei selfie con lo staff Fammi vedere Non è qua È da qualche parte Ehi, aspetta Accettate Ma che... Cos'è questo odore? Abbiamo il biglietto Possiamo entrare? Oh, entra pure Cos'è questo odore? Avevo un coupon da queste parti Fammi vedere Non è qua È da qualche parte Non male, caro cliente Accettate assegni Cento cielo Fammi vedere Non è qua Ehi, e dai Io sto lavorando Non guardate me Ehi, c'è una... Prendete un biglietto Per una cena All you can eat Ok, torna Quando sei pronto Accettate assegni Eccola lì Andiamo Ehi, novellino Sono qui E tu? Che ci fai qui? Stavo indagando Su un'infestazione Di vampiri A Casa Bonita Ma mi hanno trovato E mi hanno buttato In prigione Ma vaffanculo Fammi uscire di qui Non me ne vado Senza una foto commemorativa Muove la camera E creiamo qualche ricordo Ehi, andiamo Sei vicino Dai, petto me Sì, bravo Sì, vieni qui Ottimo Starà benissimo Su processa Grazie, novellino So che anche tu Vuoi fermare i bambini E voglio che tu sappia Che sono pronto Ad aiutarti Voglio altre sopapillas Anche gli ultimi vampiri Sono arrivati Possiamo iniziare Bambini Va bene Bambini Ascoltate Un attimo Di attenzione Chi è pronto Per la migliore festa Di compleanno Di sempre Abbiamo un sacco Di sorprese Per voi Volete un discorso? Oh no Sapete Sono un poliziotto E il patrigno di Mike Ma la mia passione È fare il comico Volete una bargelletta? James Wood Esce con una Della sua età Fine Che ridere Era una battuta Ok Chi vuole un Daiquiri Alla fragola? State lontano da lei Ti sto salvando Non voglio che diventi Una di loro Ehi Vogliamo solo essere Suoi amici Bene Allora dovrò Farmi il culo Vampiri Estingueteli Stanno scappando Prima manchetteremo Con la vostra Linza vitale Poi torta Questo farà male Ma mettici un po' di ghiaccio E starei meglio Ci stiamo solo divertendo Scommetto che domani A scuola Tutti fa Come va? È troppo bene Perché no? Ci stiamo divertendo tantissimo Ma abbiamo nascosto la battaglia Ad avere un ottimo presentimento Non ci fermerete Un dono per te Wow Quello l'ho sentito Preparatevi per delle moffe vampiriche Puperfine Affatto la tua paura mortale Saddy Cracker ha moffito Questa festa si sta rivelando una figata Ora avete un motivo per estremo Oh ti ripeto meglio Queste cose non capitano in Twilight Time out Perché? Che c'è? Quella vampira laggiù Perché non combatte? Ve lo ripeto Non sono una vamp Sono una got Ok E la differenza? Come qual è la differenza? Guardaci Sto fumando una sigaretta Il nemico è comune Quindi affronta i vampiri con noi Ok Ma non mi vestirò da imbecille come voi Una pianta in platea Voi sì che sapete creare l'atmosfera giusta E adesso cosa accadrà? Questa festa è piena di sorprese Anche a me piace attaccare per primo Ora tocca al procione Sanguisone Ti sprocciona Stai fermo come un cazzo di cervo di fronte ai fari L'oscurità trionferà con la luce Smattila di fare schifo Vi faccio saltare le borche a pugni Nessuna pietà Immortale eh? Devo nutrirmi Fate casino col procione Ne rispondete ai suoi amici Ma va a fa' culo stronzo Fai pena Accogli il buio Falli a pezzi E' ora di andare Petobel Non mi hai fatto bene Voi ragazzini ci state dando dentro Davvero roba di qualità Vai e uccidi Non ce la faccio Sono venuto qui per uccidere vampiri E mangiare sopapiglia Mettici sopra una sopapiglia e premi Volete l'oscurità? Te la do io Wow, questo sì che è gottina Sono super furtivo Uno in meno Ora tocca a tutti gli altri Sto zelando Prendi a pugni qualcuno per il procione Ha stato soddisfacente Allora sopiti Che hai trovato Petobel? Sembra un medaglione Lascia stare Toccarene lì dentro È chiusa Wow, avete appena trovato una delle reliquie dei vampiri Trovatene altre tre per entrare nella stanza VIP della festa Figo, eh? E' stata una mia idea, modestamente C'è mia sorella con loro La apra con un'altra chiave No, la porta è protetta da un incantesimo vampiresco Dovrete completare la caccia al tesoro per aprirla Andiamo Troviamo quelle stupide reliquie Allora sopiti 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 Grazie a tutti.